La vita è gioia, la vita è sacrificio, la vita è bellezza, la vita è dolore. La vita è luce, la vita è inganno, la vita è facita, la vita è amore. La vita è perfetta. La vita. Ti pubblicheranno sempre. Parleranno male di te. Sarà difficile incontrare qualcuno a cui piace come te. Quindi vivi. Fai quello che ti dice quel tempo. È come un'opera a teatro senza prove iniziali. Canta, balla. Ridi, vivi intensamente ogni giorno. Prima che l'opera cresca senza applausi.